Di Mario Luzzi, scende acquiginosa. Scende acquiginosa, domenica aprilina, sull'erba dei suoi prati, piove sopra i suoi rami, cola nelle sue gore. Impara presto quella sua antica musica, la pioggia, la riesuma, dalle ere pluviali, una sua fonda memoria. Le aeree ed acquatili cisterne dei pianeti ne sono archivio e testimonio. Scende, la sentiamo che s'accorda a quella sempiterna norma. Siamo nella pioggia, tra cielo e terra cala in se stesso, frana dentro la sua continuità il mondo. Ci scorre intorno, sotto specie di materia, no, di immateriale mutamento, la clessidra. Tempo e pioggia, tempo e profusione di mondo a sé medesimo. Ci assorbe in sé o ci dissolve quell'afflusso di vita alla vita che risorge. Che n'è di noi? Siamo chiamati o esclusi dalla rigenerazione dell'aria, degli elementi? Siamo chiamati o esclusi dalla rigenerazione dell'aria, degli elementi.